Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Dopo aver riflettuto sulle figure della madre e del padre, in questa catechesi sulla famiglia vorrei parlare del figlio, o meglio dei figli. Prendo spunto da una bella immagine di Isaia. Scrive il profeta: i tuoi figli si sono radunati, vengono a te, i tuoi figli vengono da lontano, le tue figlie sono portate in braccio. Allora guarderai e sarai raggiante, palpiterà e si dilaterà il tuo cuore. È una splendida immagine. Un'immagine della felicità che si realizza nel ricongiungimento tra i genitori e figli, che camminano insieme verso un futuro di libertà e di pace, dopo un lungo tempo di privazioni e di separazioni, come è stata in quel tempo, quella storia che erano lontani dalla patria. In effetti, c'è uno stretto legame fra la speranza di un popolo e l'armonia fra le generazioni. Questo dobbiamo pensarlo bene. C'è un legame stretto fra la speranza di un popolo e l'armonia fra le generazioni. La gioia dei figli fa palpitare i cuori dei genitori e riapre il futuro. I figli sono la gioia della famiglia e della società. Non sono un problema di biologia riproduttiva, né uno dei tanti modi di realizzarsi, e tantomeno sono un possesso dei genitori. No. I figli sono un dono. Sono un regalo, capito? I figli sono un dono. Ciascuno è unico, ciascuno è irripetibile e al tempo stesso inconfondibilmente legato alle sue radici. Essere figlio e figlia, infatti, secondo il disegno di Dio, significa portare in sé la memoria e la speranza di un amore che ha realizzato se stesso proprio accendendo la vita di un altro essere umano originale e nuovo. E per i genitori ogni figlio è se stesso, è differente, è diverso. Permettimi un ricordo di famiglia. Io ricordo che mia mamma diceva di noi, eravamo 5, dice: ma io ho 5 figli, ma quale è il tuo preferito? Ma io ho 5 figli come 5 dita. Se mi picchiano questo mi fa male, se mi picchiano questo mi fa male tutti e 5. Tutti sono i miei, ma tutti differenti come le dita di una mano. E così è la famiglia, la differenza dei figli, ma tutti figli. Un figlio lo si ama non perché sia bello, perché sia così o così, no, perché è figlio. Non perché la pensa come me o incarna i miei desideri. Un figlio è un figlio, una vita generata da noi, ma destinata a lui, al suo bene, al bene della famiglia, della società, dell'umanità intera. Di qui viene anche la profondità dell'esperienza umana dell'essere figlio e figlia, che ci permette di scoprire la dimensione più gratuita dell'amore, che non finisce mai di stupirci.
è la bellezza di essere amati prima. I figli sono amati prima che arrivino. Quante volte trovo le mamme qui e mi fanno vedere la pancia e mi chiedono una benedizione, perché sono amati questi bimbi prima di venire al mondo. E questo è gratuità, questo è amore. Sono amati prima come l'amore di Dio che ci ama sempre prima. Sono amati prima di aver fatto qualsiasi cosa per meritarlo, prima di saper parlare o pensare, addirittura prima di venire al mondo. Essere figli è la condizione fondamentale per conoscere l'amore di Dio, che è la fonte ultima di questo autentico miracolo. Nell'anima di ogni figlio, per quanto vulnerabile, Dio pone il sigillo di questo amore, che è alla base della sua dignità personale, una dignità che niente e nessuno potrà distruggere. Oggi sembra più difficile per i figli immaginare il loro futuro. I padri, lo accennavo nelle precedenti catechesi, hanno forse fatto un passo indietro e i figli sono diventati più incerti nel fare i loro passi avanti. Possiamo imparare il buon rapporto fra le generazioni dal nostro Padre Celeste, che lascia libero ciascuno di noi, ma non ci lascia mai soli. E se sbagliamo, Lui continua a seguirci con pazienza, senza diminuire il suo amore per noi. Il Padre Celeste non fa passi indietro nel suo amore per noi, mai, sempre va avanti, e se non può andare avanti ci aspetta, ma mai va indietro. Vuole che i suoi figli siano coraggiosi e facciano i loro passi avanti. I figli, da parte loro, non devono aver paura dell'impegno di costruire un mondo nuovo. È giusto per loro desiderare che sia migliore di quello che hanno ricevuto, ma questo va fatto senza arroganza, senza presunzione. Dei figli bisogna saper riconoscere il valore e ai genitori si deve sempre rendere onore. Il quarto comandamento chiede ai figli, e tutti lo siamo, di onorare il padre e la madre. Questo comandamento viene subito dopo quelli che riguardano Dio stesso. Dopo i 3 comandamenti che riguardano Dio stesso, viene questo quarto. Infatti contiene qualcosa di sacro, qualcosa di divino, qualcosa che sta alla radice di ogni altro genere di rispetto fra gli uomini. E nella formulazione biblica del quarto comandamento si aggiunge: onora tuo padre e la tua madre, perché si prolunghino i tuoi giorni nel paese che il Signore tuo ti dà. Il legame virtuoso tra le generazioni è garanzia di futuro ed è garanzia di una storia davvero umana. Una società di figli che non onorano i genitori è una società senza onore. Quando non si onora i genitori, si perde il proprio onore. È una società destinata a riempirsi di giovani aridi e avidi, però anche una società avara di generazioni che non ama circondarsi di figli, che li considera soprattutto una preoccupazione, un peso, un rischio e una società di pressa. Pensiamo a tante società che conosciamo qui in Europa,
sono società depresse, perché non vogliono i figli, non hanno i figli. Il livello di nascita non arriva all'1%. Perché? Ognuno di noi la pensi e risponda. Se una famiglia generosa di figli, viene guardata come se fosse un peso, c'è qualcosa che non va. La generazione dei figli deve essere responsabile, come insegna anche l'enciclica Humane Vitae del Beato Papa Paolo VI, ma avere più figli non può diventare automaticamente una scelta irresponsabile. Più, non avere figli è una scelta egoistica. La vita rigiovanisce e acquista energie moltiplicandosi, si arricchisce, non si impoverisce. I figli imparano a farsi carico della loro famiglia, maturano nella condivisione dei suoi sacrifici, crescono nell'apprezzamento dei suoi doni. L'esperienza lieta della fraternità anima il rispetto e la cura dei genitori, ai quali è dovuta la nostra riconoscenza. Tanti di voi qui avete figli e tutti siamo figli. Facciamo una cosa, un minutino, non ci allungheremo tanto. Ognuno di noi pensi nel suo cuore ai suoi figli, se ne ha. Pensa in silenzio. E tutti noi pensiamo ai nostri genitori e ringraziamo Dio per il dono della vita. In silenzio, quelli che hanno figli pensano a loro e tutti pensiamo ai nostri genitori. Che il Signore benedica i nostri genitori e benedica i vostri figli. Gesù, il Figlio eterno, reso figlio nel tempo, ci aiuti a trovare la strada di una nuova irradiazione di questa esperienza umana così semplice e così grande che è l'essere figli. Nel moltiplicarsi della generazione c'è un mistero di arricchimento della vita di tutti che viene di Dio stesso. Dobbiamo riscoprirlo, sfidando il pregiudizio e viverlo nella fede, in perfetta letizia. E vi dico quanto è bello quando io passo fra di voi e vedo i papà e le mamme che alzano i suoi figli per essere benedetto. Ma questo è un gesto quasi divino. Grazie per farlo.